Sommarelli! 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 No, no, no. No, no, no. Dai, Nerone. I bambini ci aspettano. Su, vai. È ora. Cesarina, tu invece sei in gran forma, lo sai? Dai, andiamo, non farmi l'asino, cammina. Dai, Cesarina, si deve lavorare. Eh, brava. Era ora. Oggi l'ho suonata tutta. Ah. Ah. Grazie a tutti. Ruba bandiera, vedi? E' ciò che ruba bandiera. E ora tocca a noi, gli artisti. A te no. Mi dispiace, caro mio. Ma te oggi proprio non è giornata? I somarelli. A ruba bandiera, non si gioca così. E' barato, Gabriele. Sono arrivati i somarelli, belli, forti, stani e snelli. Se vuoi fare un bel giretto, presto. Monta sul carretto. Costa solo mille lire il potersi divertire. Sono arrivati i somarelli, belli, forti, sani e snelli. Se vuoi fare un bel giretto, presto monta sul carretto. Costa solo 500 lire il potersi divertire. Non vogliamo sapere sul tuo carretto. I tuoi somarelli sono vecchi e puzzano. Va via. Ma vedo via. Osservavo, non sono i somarelli e neanche i bambini, è la musica, la musica è bianca lassù, è bianca. Musica? Mi creda, la musica cambia colore col tempo, ma lassù è solo bianca. Ma non so, proprio... Riprovi, riprovi a suonare, è semplice. È che non conosco proprio la musica. Provi, guardi, è semplicissimo, dunque. Do, re, fa, fa, sol, mi, guardi, guardi gli occhi del vecchio rudere, ci riuscirà. Su, coraggio, avanti, così, così, ecco, così. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.